Ti conosco, Usof. Ti conosco, Usof. Tu sarai la mia svolta. Qui serviva una barca. E invece? Tutto il giorno a guardare con la lente sotto il cuore. Quel che cerchi non ce l'ho. Non ce l'ho. Forse sotto la pigna, sotto i fazzoletti. Forse sotto il martello, sotto l'orologio. È acqua. Prendi la torcia e guarda, Usof. Sotto la conca rossa, sotto la palamuta.